Bella raga, ciao a tutti dal Comandone Veneziano, siamo con la Superlega, questi sono gli ultimi due video per chiudere il campionato. Purtroppo abbiamo perso la prima posizione, siamo contro l'Espana e vediamo cosa combiniamo. La squadra è veramente stanca in un momento difficilissimo. Allora, mamma mia, Super Pippo è finito, mettiamo Rivera. Seconda punta non è propriamente il ruolo perfetto, però ce ne sbattiamo. Vai raga, vediamo se riusciamo a risalire la china. Perché l'è dura. L'è molto dura. Vai. Buonasera da Fabio Caressa. Avete programmi? No, così, ecco, l'inizio è perfetto, vinceremo tutto. Film ungherese con sottotitoli in slovacco al cinema? O forse di passare la notte a guardare le stelle mano nella mano con la vostra Ecco, dolce quando metà? Caressa fa così capisco che il mondo è meraviglioso. Che non potete perdere sono quelle in campo. Vai, cerchiamo di finire bene, cavolo. Siamo ancora in lotta per tutto, solo che abbiamo fatto una serie di spareggi, sconfitte devastanti. Dai Italia, ecco. Splendida. È certamente un'accoglienza degna del blasone delle squadre in campo. Pirlo, Dino, L'arbitro ha Rivera. già il cronometro. Queste Primi per squadre tantissime giornate, se dobbiamo inseguire. E Veneziano, lento. Veneziano, siamo tutti stanchi, a mio modestissimo parere. ci prova. Mamma mia, subito Buffon su Raul Blanco. Grande parata dell'estremo difensore. Non c'è che dire, il portiere Subito Buffon su Raul Blanco. calcio d'angolo battuto corto. Iniesta. Aia. Viglia. Dai però, sveglia. Verticalizzato. Gianni. Provano a partire in Gianni vede Veneziano che se ne va splendidamente splendido. Vai Cube, vai Cube. Il Cube colpisce, no. Il Cube fa un errore vergognoso. porta. Errore vergognoso del bomber. pericolosi sfruttando le ripartenze. Niente, non abbiamo più lo smalto dei tempi d'oro. Baresi. Nino Baggio. Pirlo. Pirlo per Gatto. Molti passaggi corti. Gattuso, grandissimo passaggio. Preferiscono che sia la palla Tacco. Rivera. Gianni! Rivera! Grandissimo Gianni su assist sublime di Veneziano. sfruttare quando lo prepari bene in allenamento. Gol dell'Italia. Passati da recupero a conclusione vincente in pochi secondi. Gol dell'Italy. Abbiamo visto. Si spezza l'equilibrio dell'incontro. Ma chi altro poteva sbloccare il risultato? È davvero l'arma in più di questa squadra. Grande Buffon. Baresi. A prevalso l'ultima volta che queste Dino. due squadre si sono incontrate. Pirlo. Oggi si aspettano un'altra vittoria. Totti. Ottimo il fraseggio. Attenzione al Cume. Il Cume entra in area ma la perde. Peccato. Molto difensivo, molto tempestivo, ha interrotto l'azione d'attacco con una grande determinazione. Credo che l'affollamento in area alla fine gli abbia impedito di calciare in porta con Mendieta la lancia per Tristan. Gioca con un pallone lungo. Ancora la Spagna purtroppo. Ottima scelta di tempo. Baresone c'è. L'azione offensiva. Un po' di casino. Viglia per Blanco. Raul colpisce. Niente da fare. Prendiamo troppi gol. In questo girone di ritorno. E per questo che siamo in difficoltà. Non riusciamo a tenere più. Ancora zio cane. Non riusciamo a tenere un Si risultato. riparte di nuovo in parità. Questa è una partita in cui non è facile creare occasioni da gol, ma lui ce l'ha fatta e come? Incredibile. Penalty in vantaggio. Mantiene il possesso. Subito palla, Raul punisce. per creare un pericolo reale. Pirlo per Totti. Totti vede Veneziano. Ma recupera bene Navas. Cercano l'azione veloce. E Gattuso recupera. Gattuso, splendido. Gattusino. Zambrotta. Zambro. Ci mette il fisico. Fallo su Zambro, ovviamente non fischiato. Piglia. Vede l'inserimento del compagno. Attenzione Raul. Buchi continui. Abbassiamoci. Gli lega la gioia del gol. Che parata. Ha fatto tutto alla perfezione. Problemi su problemi. Il portiere si è esibito in un intervento da manuale. Va di te- e Mamma mia. Piazza. Gattuso la butta via. Con il lancio Finisce il primo tempo. 1-1. Male.
Il risultato potrebbe far pensare a un incontro noioso, ma niente affatto. La gara è stata Seconda frazione, ma siamo in difficoltà. Facciamo un gol e poi subito lo prendiamo, rischiamo anche di prendere il secondo. C'è un perfetto equilibrio, entrambe le squadre hanno realizzato una rete a testa. Eccoci nell'intervallo della partita, finora è stata davvero intrigante. Spero di continuare a divertirci anche nel secondo tempo. Punteggio al momento. No, sbaglia Nesta, niente. I nostri sono deficienti. Riflesso qui. Ha messo alla prova il portiere. Buffon la lancia su. Rimediare ad un suo errore. E sbagliamo, zio cane. Oh. Apertura. Mamma mia. Attenzione al tiro. Incredibile. Non ne azzecchiamo Una uno. giocata perfetta. E adesso possono tornare a controllare il match. Tristan guardate che roba, Tristan punisce. Questo è un errore quasi incomprensibile per giocatori di questo livello. Evidentemente manca loro la tranquillità. E ancora lo stesso problema. Una rete che dimostra l'impatto fondamentale dei veri goleador. Totti per Veneziano. Veneziano, palo, vabbè. Vabbè, dai. Siamo in pieno script, basta, è impossibile fare una vittoria. Impossibile, incredibile, incredibile. È impossibile che il tuo suo colpo salti così. Sicuri in fase di palleggio. Ha la possibilità di andare verso la porta. Pazzesco. Mamma. Buttata via una stagione così. Tocco preciso. Viglia. Calcio di Vabbè, fartelo sbattere in culo proprio. Te lo dico col cuore. Ma dai. Mendieta. Occhio alla conclusione. Che amaro finale. Ne vinciamo più una. Loro segnano da qualsiasi zona. Dopo lo script alla fine, che bello. No, perché non posso pensare che siamo crollati così. Veneziano per un po' di orgoglio. Il Cume se ne va. Il Cume prova un mezzo cost to cost. Il Cume prova un mezzo cost to cost. Un mezzo vaffancuore prova. L'Italia ha fatto bene in questa occasione. Deve continuare così. 69esimo. In questa fase avanzando il più possibile. Infatti. Nesta. Prova a scavalcare avversari con una palla lunga. Sempre, sempre prima loro. Gattusino. Gattusino. Per Rivera. Ennesimo errore, ennesimo errore. A questo punto del match non possono restare nella loro metà campo. Mamma mia, ragazzi, non ne possiamo fare più una. Vabbè, vergognoso, vergognoso. Lancio lungo del portiere. Si fa trovare sulla traiettoria e sventa un'azione rischiosa. Gattuso di cuore d'Italia, ma niente, arrivano sempre prima loro. Non possiamo fare nulla. Sempre loro di testa. Ecco un'occasione di contropiede. No, rido perché Di forza. Si libera la grande. perdere veramente tutte dopo che eravamo in testa per più di metà stagione, cioè. Viglia. Ottimo passaggio deve tirare. Ma porco Diaz, dai! Nuove energie dalla panchina, vedremo cosa cambierà tatticamente. Ah, basta. Era chiaramente in debito d'ossigeno. Non poteva più continuare così. Prova a giocarla in profondità. Dobbiamo solo aspettare, tu sul colpo torneremo a vincere, anche magari 2-3-0. È tutto. Incredibile, ennesima sconfitta. Fischi, ma 2 tiri, 2 gol hanno fatto. L'Italia è crollata a -6. Mamma mia, siamo quinti da primi. Va bene. Ma a sto punto potrei fare tutte le partite. Ho abbassato il minutaggio, perché tanto. E potrei farle tutte e chiudere qua la stagione. Mi sono tutti i coglioni. Non è ammissibile una roba del genere. Tutte te le fa perdere, dai. No, ma Gattuso si tiene. Facciamo qua Luca piuttosto. E andiamo contro l'Olanda.
Partita durissima. E adesso vediamo se riusciamo a fare qualcosa, ma ripeto, l'andazzo è incredibile. Le abbiamo vinte tantissime, incredibile. Eravamo primi, tranquilli, comunque sempre in lotta. Nelle ultime 5 ne avevamo vinta neanche una praticamente. Il sole non accade nulla di nuovo e infatti anche oggi sotto un bel cielo terso e questi raggi Siamo qui all'Amsterdam Arena. si giocherà un'altra attesissima partita. Dobbiamo giocare con il cuore adesso Siamo certi che nemmeno stavolta per salvare la baracca. anche perché grazie al tempo il campo è in perfette condizioni. Totti, Buon pomeriggio. Veneziano, Benvenuti da Fabio Riva. Chiaramente non ci fischiano niente a noi. Questo splendido stadio è semplicemente fantastica. Cruyff. Bravo Pirlo. Via le danze. Totti, è bello. Queste due squadre si incontrano per la seconda volta quest'anno. Sentite i fischi dei tifosi olandesi degli Orange. Molto verso l'esterno gli attaccanti, ma non sono sicuro che Non ne azzecchiamo più mezza. Non riusciamo più neanche a passarla ormai. la minaccia primaria dall'area di rigore. Ok, si crea spazio al centro, ma poi chi la butta dentro? Gattuso. E perde il duello fisico con l'avversario. Totti. Opta per il lancio lungo. Koeman ben posizionato, ha intercettato il pallone. Andiamo in avanti, ma proprio... Seedorf. Tocco preciso. La partita sta andando un po' alla deriva, non si crea gioco, zero Attenzione a conclusione. Rud, Baresi. A carburare da una parte e dall'altra. Pirlo, molto solido il suo intervento. Bravo Totti. Riva. Riva. No, neanche Van der Sar. Veneziano. Veneziano. Gol del Cume. Erroraccio olandese. Prima rete per l'Italia. Spara a chiunque, tanto non stiamo tranquilli che il gol lo prendiamo. Assolutamente imparabile. Ha impattato il pallone alla grande ed è riuscito a metterlo 1-0 Italia. non sarebbe mai potuto arrivare. 1-0 dunque. Ha segnato un giocatore spesso presente all'appuntamento con il gol. Sì, almeno il capocannoniere l'assist man dovrei vincerli io. Non ci credo, mamma mia. Bravo Pagliuca. Ha spaventato la difesa, sì, ma non si può fare sempre tutto da soli. C'erano buone opzioni di Pirlo. passaggio. Totti. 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 Totti lancia riva. Gullit. Pirlo. Totti. Totti. Prova la giocata di Bello Totti per riva. momento un Dino po' Baggio. di gara, le due squadre non riescono a costruire. Ottima Riva. pressione la sua. Totti. E di sinistra Totti. Di rabbia. Veramente da KO. Era difficile fare meglio. Di rabbia 0-2. Che non abbia nemmeno guardato. Primo tempo. Vediamo se riusciamo a non vincere anche questa come con l'Ucraina 2-0. Non ha niente da cambiare. Che abbiamo perso 3. Vabbè, allora, lasciamo perdere. Potrei essere già campione, potrei essere. Ma è difficile che accada. Perdendo nella metà, bastava perdere la metà. 2-0 dunque alla fine di questa prima frazione. Si riprende con il secondo tempo. Ma speriamo di fare le ultime alla grande magari. L'Italia ha lottato fino alla fine. Grande uragano Franklin. Nessuna esitazione da parte del direttore di gara. Cerca di pescare. No, brutta questa Giovanni. Cruyff. Cruyff. Mamma mia. E non trova la porta davvero per pochi centimetri. Esito sfortunato, ma ha spaventato non poco gli avversari. Maldini. Vai Paolo. Palla in avanti verso il compagno. Si ferma qui la manovra. Bravi. Bravissimi. Gattuso ottimo. Riva. Attenzione al tiro. Bravo Riva. Neanche angolo. Molto bene il pallone qui. L'allenatore decide che è il momento di inserire forze fresche. Entra Van Basten. Esce Van Nistelrooy. Il nuovo entrato per mettere in apprensione gli avversari. Seedorf. Fallo. Morbido. Gullit. Attenzione, 2-1, non è finita. Davanti alla porta. Tutto solo. Non poteva sbagliare. Il movimento a liberarsi è stato Non è finita, raga, incredibile.
Ma prendiamo troppi gol. Fare altro che concludere a rete. Ecco. No, non vinciamo neanche questa. Ha battuto il portiere avversario per la quinta volta in questa stagione. E adesso ovviamente il distacco si riduce. Questo gol cambia gli equilibri della partita. Ora l'inerzia della gara è tutta a loro Che favore. bello. Seedorf sul pallone. Le squadre lottano. Altro errore. E trova il compagno. Altro errore. Guadagna me, ci prova. Mamma mia, ragazzi. Energico. Tutti in difesa. Prova ad andare via con eleganza. E passa. Niente, non posso più fare nulla di nuovo. Bravo gatto qua. Bravo gatto. E fanno bene a prendersi qualche rischio anche i difensori per accompagnare la manovra. Bravo Totti per... Fuori gioco, Pirlotto. Posizione irregolare. Entra Dumfries, esce Reitziger. E non c'era nessun compagno smarcato. Può essere la loro ultima azione d'attacco. No. Palla intercettata. Dai, finiamo sta... Devono cercare di Questo momento negativo, raga. vogliono recuperare. Totti. Beh, direi Riva. che il recupero del recupero. La vittoria nelle loro mani, aspettano Dai, solo chiudiamola. Maldini, prova il tiro, vabbè. Finisce qua, dai. Finisce Finalmente così. arriva la vittoria. Sono Ma riusciti alla fine a mantenere il vantaggio. È stata dura. La partita è sempre stata 3 punticini dopo 30 anni. Meno male. Qua vincono tutto ormai. Italia, Croazia. Ancora Riva. Mancini per Baggio. Togliamo Baresi. Mettiamo Scirea. Vai. Andiamo. Per un sogno che ormai sta svanendo. Francia e Brasile sembrano veramente in fuga adesso. Dopo troppi risultati negativi. un caro benvenuto a tutti amici che ci seguite da casa. Dai raga, proviamoci comunque. Nell'area riguardo alle condizioni meteo. Le previsioni davano pioggia in Totti, questa zona. come subito. Lo stadio è stato risparmiato. Certo, quelle nuvole minacciose all'orizzonte che sto Italia a giocare a testa bassa tutte le partite, a testa bassa tutte le fottutissime partite. Splende il sole. Siamo certi che l'atmosfera sulle tribune resterà vivace. Attenzione Riva. Riva! Si è svegliata l'Italia, Il problema è che dopo 800 risultati negativi, forse è troppo tardi. La difesa non può permettersi di lasciare tanta libertà a un giocatore. Abbiamo Francia, Brasile e Svezia davanti. Davvero una grande partenza, un ottimo inizio. E purtroppo gli scontri diretti mi sembra che abbiamo fatti tutti. L'Italia ha prevalso l'ultima volta che queste due squadre si sono... Testa bassa ragazzi, testa bassa. Un'altra vittoria. Lovren. Testa bassa e pedalare. Nella zona del portiere. Zambro recupera, bravo Zambro. Ah, fallo, mio. Adesso? Oh, Pirlo prova a lanciarla lassù. Il Kuma di rapina! Classico gol di Veneziano! Che vuole vincere la classifica marcatori. Guardiamo perché sta dentro il classico gol veneziano. Bing! Bing! Incredibile, 2-0 per 19 minuti. Te l'ho detto, ci svegliamo così, proprio di colpo. Con questo gol possono affrontare il match con maggiore tranquillità. La Croazia cerca spazio per affondare. Attenzione Brosinecki. Prova il cross. Non ci arriva nessuno. Roba nostra, Beppe, roba nostra.
Il mancio. Prova a velocizzare il gioco con la verticalizzazione. Il mancio per Totti. Per Veneziano. Sembra incredibile. Ci va tutto bene adesso. Va no, scherzavo, però adesso ci viene tutto semplice. Fa avanzare l'azione con il lancio lungo. Pirlo. Veneziano lunga. Siamo tornati all'Italia della prima parte di stagione, devastante. Provano a ripartire da dietro. Che pensai che il Brasile era anche 14esimo, cioè la Francia è in Superlega incredibile, onestamente. Modric. Scodella in avanti. Perisic. Dai. Kovacic. Pirlo. Ok. Totti. Totti lancia Riva. E Riva lancia Veneziano. Dobbiamo consolidare la classifica marcatori. E l'arbitro manda tutti a prendere un teccato. Si chiude così il primo tempo. Squadra a riposo. Opinioni sulla gara fin qui. Dovrà decidere se cercare di allungare ulteriormente il distacco Dai, o se beh. pensare a difendere il bottino di 2 reti con cui inizierà. Entra Zvonimir Boban. 2-0, vanno così all'intervallo. Vedremo se troveranno la forza per reagire. Paolo. Nemmeno il tempo Riva. di chiudere l'analisi e siamo già nel secondo. Totti, malissimo, la Kitic recupera. Non ha avuto fortuna con il suo suggerimento in Davor La Schuker. giocata troppo corta. Il suo sguardo di scusa al compagno dice veramente tutto. Riva. La Croazia Totti. ha fatto bene negli ultimi Veneziano. Taglio dalla porta. Perché è dato di sinistra non lo so. La allontana con forza. Stiamo letteralmente dominando. Totti. Mancini. Preciso. Gattuso. Regalata. Totti. Palla allontanata senza troppi complimenti. Si allunga. Ma dov'è il fallo? Ma me lo spieghi dov'è il fallo? Grazie. Qui il giocatore riceve un sonoro avvertimento da Entra Ante Rebic. alla prossima scorrettezza. Dovrà fare molta attenzione d'ora in avanti. La partita è ancora lunga e l'arbitro lo tiene d'occhio. Bravo Zambro. Era lanciato in porta ma la difesa ha chiuso bene. Totti. Totti vede Riva malissimo però. Spazza via prontamente. Totti cerca il pallone filtrante. Rebic si invola. L'intenzione del passaggio, ma non l'ha calibrato bene e per gli avversari Bravo non è Paolo. facile fermare l'azione. Opta per il lancio lungo. Ci mette il Totti. fisico e conquista il pallone. Totti lancia il Cume ma come non ce la fa. Ha visto il pericolo ed è riuscito ad anticipare l'avversario. Versalico. Lovren. Dai che la stiamo portando a casa, speriamo bene. Boban. Si avvicina alla porta. Trova la soluzione in faccia. Bravo Zambro. Gatto. Lungo passaggio in avanti. Riva. Totti allunga il piede verso il pallone e il tocco è verso il portiere. Il portiere la calcia lontano. Vai Paolo. Vai Totti. Riva. La conclusione. Non è vero! Non è vero! Cosa ha fatto il Cume? Ma che gol ha fatto Veneziano? Mamma mia, che gol, signori! Vede la palla. Mamma mia, che sbagliato, che pirlotto. Gol mostruoso. 3-0. È tutto. Riguardiamolo un attimo perché... Fischia la fine della gara. Hanno dominato la partita in tutti e 90 minuti, trovando spesso il gol e trovando anche spesso... Dobbiamo riguardare un attimo, raga. Eccoci qua, Luca. Allora, qual è la tua opinione sulla gara? Questa squadra ha dei giocatori di grande qualità con cui riesce spesso a sfondare. Il Cume qua ha fatto un qualcosa che rimarrà negli annali.
Guarda, Riva. Secondi ancora di collegamento. E di sinistro. Boom boom. Mamma mia. It's an incredible job. Incredible player. Incredible striker. In un inglese perfetto. Vediamo, vediamo. La Francia vince, il Brasile vince con la Svezia. Vabbè, siamo... niente, non ormai, ragazzi. Il dominio brasilo-francese. Bello brasilo-francese. Belgio-Italy. Belgium vs Italy. Andiamo con la bianca. Che gol lo fa? Sì, andiamo così, andiamo di corsa, Viva, viva, viva Leble. Vai. Salve amici, un caloroso saluto a tutti voi. Si parte. Le televisioni media avevano promesso bel tempo e a quanto pare hanno indovinato. Cielo sereno. Subito Totti, subito Totti. Ormai l'Italia è tornata all'Italia. Guarda che Gattuso. Gattuso! Quasi gol di Gennaro Ivan. Ma lui ha risposto con un intervento d'applausi. Bello questo. Eccitante. Adesso che sanno che il computer non ne perde più una, se le fa vincere tranquillo, bellissimo. Mamma mia, cosa ha fatto il Cuba? Buona l'intenzione del passaggio, ma non l'ha calibrato bene. Almeno chiudiamo con un Cuba devastante, che è veramente devastante. Attenzione. Raccoglie un passaggio dalle retrovie. Gattusino. Selemacher, Pirlo. Pirlo, lancio sublime, ma recupera la difesa del Belgio. Bravo Zambro. Il Belgio Totti. ha prevalso l'ultima volta che queste due squadre si sono incontrate. Dino Baggio. Rimessa nostra. Dino. Dino, sponda veneziana. Mamma mia, come giochiamo adesso? Sembra un altro sport adesso, veneziano. Prova addirittura il cross. Totti, gol, vabbè. Assist di veneziano, gol di Totti. Ha letto benissimo la situazione, depositato il pallone in rete. Giocata davvero molto intelligente. Bel gol. Totti con questo gol ha portato la sua quota stagionale a 7 reti. Grande Totti. Si spezza l'equilibrio dell'incontro. Ora E che assist del Cuba. ma non possono permettersi cali di concentrazione. Gattuso, ancora per Totti. Gattuso. Niente, Gattuso non può segnare. Imbarazzanti per i giocatori del Belgio. Eccezionale. Ha avuto un riflesso felino che in pochi si aspettavano. Forse nemmeno i suoi compagni. No. Buon recupero, anche se questo non è il suo ruolo. La generosità che ha mostrato anche in questo. Attenzione, De Bruyne da solo, eccoli qua. Ecco le cagate, ecco le cagate, ecco le cagate. Kevinaccio, De Bruyne punisce. La situazione. Impressionante, un gol d'accademia da mostrare ai ragazzi delle giovanili. 1-1, finito il Magic Moment forse. Totti. Veneziano. Ha fatto tutto alla perfezione, ma il portiere si è esibito in Troppi errori, troppi errori. De Bruyne. Kevinaccio. Momento un po' confuso della gara, le due squadre non riescono a costruire. Se ne va. Sonk, De Ketteler, mamma mia. Prova a giocarla in profondità. Mamma, finisce il first tempo. Il risultato dovrebbe far pensare a un incontro noioso, ma niente affatto. La gara è stata vincente nonostante il risultato un certo poco abituale di 1-1. Totti. C'è un perfetto equilibrio, entrambe le squadre hanno realizzato una rete a testa. Bravissimo, Super Pippo, bello. Veneziano. No, vabbè, cioè, come sta riuscendo tutto adesso. Tacco mostruoso del talentissimo. 2-1. quel portiere non l'ha vista partire. Direi che la
la difesa gli ha ostruito la Totti visione. geniale. La palla si è infilata nel varco aperto dei Pippo. difensori. E Veneziano alla Bettega. Gol. 2-1. Ma chi altro poteva sbloccare il risultato? È davvero l'arma in più di questa squadra. Torniamo sopra. Tielemans. È davvero una bella serie di passaggi questa. Buono. Pippo. Totti. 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 Sensazionale Courtois. Devo avanzare. Che salvataggio da parte del Facciamo qualche cambio Non ha però. sbagliato nulla, ma l'estremo difensore ha mantenuto la calma. Mettiamo Del e ha Piero. reagito. Umberto. C'è un po' di riposo a Veneziano per le ultime partite. Vai. Il Belgio si riappropria del pallone. De Bruyne per Sonk, Wesley Sonk, Wesley Sonk, mamma mia. Facciamo i cambi, va. Hanno ottenuto il fallo laterale. Entra Mertens, esce Charles De Ketelaar. E se De Ketelaar mi fa cagare De Ketelaar. Con una rimessa laterale. Gattuso. Altro fallo laterale. Tielemans. Hazard. Prova con la palla lunga. Pericolo. È proprio questo che devono fare, devono insistere. Sta a loro dare il massimo in questa fase avanzando il più possibile. Pirlo. Infatti, Vai Roby. Bravo Roby. Bobaldo. Bobaldo. Verticalizzazione. Zambro. Zambrotta. E va a colpire di testa. Peccato. È mancata un po' di precisione. avevano molte opzioni in area di rigore. Questo è il modo di attaccare. Mertens. Alza la palla in profondità verso Nesta. Devono Paolo. mangiare e fanno bene a prendersi qualche rischio. Bravo anche i Paolo. difensori per accompagnare Dino. la manovra. Mertens. Pirlo. Ieri. Bobaldo. Riceve in ottima posizione. Prova a tirare. Dai che è andata, dai che è andata. Il portiere ci è arrivato. Pochi minuti, addirittura secondi e sarà finita. Vertonghen fa avanzare l'azione con il lancio. Buon 2-1, buon 2-1. È tutto. Altro gol Dice che può passare meraviglioso di Veneziano. Una grande battaglia, molti gol, un margine. Allora, la Francia batte il Brasile, però attenzione. Attenzione, ma 4 punti. È dura, è dura. Me la sono contratti negli scontri diretti con il 35esimo turno contro la Serbia. No, così non si capisce one cazzo però. Ok. Pippo, finito Pippo. Mettiamo Vieri. E mettiamo... no. Un pippone. Ok, mettiamo Abetini. Buffone ancora stanco, mettiamo Pagliuca. Vai, siamo contro la Serbia. Vediamo che succede. Il sole bacia i belli. Che bello. Adesso Luca, non so se noi siamo proprio belli, ma di certo c'è che oggi pomeriggio il sole ha scelto di regalarci un po' del suo calore. Benvenuti da Fabio Caressa e Luca Marchesini. Vai ragazzi. Ancora una volta insieme per raccontarvi i più e i meno di un'altra partita di calcio.
che magari per alcuni di voi sarà il modo migliore per terminare un l'autopranzo. L'autopranzo. Speriamo che lo spettacolo vi tenga svegli e non vi spinga invece a schiacciare un pisolino. E questa è una struttura a dir poco superlativa, una cornice perfetta per partite come queste. Dai fioi, con la Serbia si può vincere, si deve vincere. Luca, chi pensi possa essere l'uomo che davvero Dino, deciderà le sorti di questa Gobaldo, Io dico Totti. un difensore, Fabio, Ivanovic, duro, Totti. implacabile, Niente. ostinato, un difensore temuto da molti attaccanti. Buon giocatore, non c'è dubbio. Pirlo, Ha tentato la Dino, personale. Totti, Facendolo, sono sicuro. Rivera, bravo Rivera, Gianni. Ah, La butta via e fa respirare la difesa. Zambro. Si fa trovare sulla traiettoria. Bravo Zambro. Francesco Totti. 1-0. Da lì e senza difesa. Grande Zambrotto. Sarebbe stato veramente più difficile sbagliare. E Totti la insacca. Da attaccante di razza, ma il passaggio non era da meno. Tutta l'azione è stata da manuale del calcio. Milenkovic. Peggio di 1-0 al referto. Da azione, reazione. Questo vantaggio causerà la risposta immediata degli avversari, questo è sicuro. E adesso per noi viene No, sti errori. Kolarov si guarda intorno. Pirlo. Pirlo. Ah, Pirlone. Totti. Mamma mia, erroraccio della Serbia. E la difesa può tirare un sospiro di sollievo. Pirlo. Si libera della palla ed evita La butta via. palla oltre la linea, gioco fermo. Zambro. No, però. Tirano con una rimessa laterale. E perde il duello fisico con l'avversario. Fallo, calcio di punizione. 39esimo, 1-0, gol di Totti. Ma sono triste, fioi, perché siamo giocati veramente per quel po' di momento molto negativo. Bravo Rivera, ci siamo giocati la Superlega al 90%. un giocatore sempre pericoloso in area di rigore, però deve anche ricordarsi dei compagni di squadra. E poi vince la Francia. Vieri. Pericolo. Bello. È stato splendido l'intervento del portiere. Sembrava aver sorpreso il portiere. 1-0 primo tempo. Cecco. Le squadre escono dal campo. Cecco la decide per il momento. Una sola rete messa a segno finora, ma la partita è ancora lunga. La squadra sta giocando bene, c'è un ottimo movimento senza palla, i passaggi sono precisi e nessuno ha paura di tentare l'azione personale. Albertini. Mamma mia. Un'infrazione prontamente sanzionata dall'arbitro. Batte Dejan, il genio, Savicevic. Credo che questa sia Totti. la prima volta che provano ad attaccare per vie centrali. Finora hanno preferito sfruttare le corsie laterali. Baggio. Vieri. È un grande riflesso qui. Si esprime in un buon intervento. Il portiere non Mai ha visto colpito Rivera, la mettiamo palla. Del Pierino. Almeno vediamo se riusciamo a fargli fare qualcosa. Del Piero, Vieri, Baggio, disastrosi, Facciamo un po' di turnover. E mettiamo Umberto. Kolarov. Albertini. Totti, Vieri. E ancora il suo errore della Serbia. Segna Bobo. Vieri. Finalmente partecipa ai festeggiamenti anche Bobo. Entra Del Piero e Baggio. Esce Totti e Rivera. Un giocatore delle sue caratteristiche. La difesa poteva marcarlo molto meglio. Ieri, vedo dalle statistiche a mia disposizione, ha realizzato il quarto gol stagionale.
4 gol per Vieri, ma era il titolare, cazzo. Un gol determinante Baggio. con 2 reti di scarto. Del Piero, Vieri. Il Vieri! portiere dice di no. Che classe, ottimo salvataggio. Non c'è che dire, il portiere è rimasto lucido e ha reagito bene. Ottimo tentativo, ma non trova il gol. Peccato. Vieri! No, mamma mia. Sta facendo un forcing decisivo in queste ultime giornate, incredibile. Vieri. Libera il momento giusto. Dino Baggio. Roberto Baggio. Baggio. La palla. Dino. La conclusione. Fuori di Dino. Hanno sfiorato il gol. Penso che sia stato troppo velleitario a tentare una conclusione da quella posizione. Pirlo. Gioca una palla lunga. Vieri. Roberto Baggio. Bravo Baggio. Allontana La Serbia libera come può. È pronto. Sarà lui a Andrea. il calcio d'angolo. Tenta il colpo di testa. Niente da fare, ha perso una buona occasione. Non era facile sgusciare via il raddoppio. Ha ottenuto il massimo da quella situazione. Zambro. Occio. Niente da fare. Bravo Dino. Oh, ma che fallo, Azione dai. fallosa e se ne avvede l'arbitro. Fallo inesistente. Entra Jovic, fuori. Vlahovic. Jovic. Jovic. Mamma mia, appena entrato. E ha fallito una buona occasione da gol. Una grande occasione di tornare in partita. La loro delusione... No, Kovacevic. Ecco, qui cerca il tiro. La sfera entra in porta. Quanti errori. Un tiro di rarissima bellezza. Una parabola meravigliosa. Quando i tiri sono effettuati bene, con potenza e giro giusto, Del Piero. i palloni di oggi possono prendere traiettorie inaspettate ed essere imprendibili. Stiamo attenti adesso. E adesso ovviamente il distacco si riduce. Sono stati Occhio. bravissimi a rimettersi in corsa. Bravo Paolo. Possono anche andare a vincere. Fallo. La difesa deve interpretare questa azione come un No, adesso no. Che succeda di E a tu per tu si coordina per il tiro. Insacca le spalle del portiere. È finita. Da 2-0. Hanno trovato il pareggio quando tutto sembrava perduto. Finito il magic moment. Sono stati velocissimi a ripartire. Un contropiede portato in maniera perfetta. Finito il magic moment. E ha avuto subito un grande impatto. Del Piero. Dino Baggio. Non ci credo. Sicuramente ha ripagato il mister della fiducia. Incredibile. Basta, qua finisce veramente tutto. Situazione di parità perfetta. E siamo ormai nel finale di gara. Ah, chiamarissimo finale. Totti. Palla Baggio ma va a Non cagare. c'è più tempo, finisce qui. Che schifo. E nessuna delle due squadre onestamente si è mostrata superiore. Che schifo. E la Francia aveva perso. Guarda, posso dire. Incredibile. La Francia aveva perso la partita. Non ho parole. Persa l'occasione della vita per ritornare in corsa da 2-0, 2-2. 3 partite alla fine. Questa è una di quelle giornate in cui purtroppo non si può fare affidamento sul tempo. La cosa non è... Ah, veramente, non un amaro finale di più. Ho buttato via veramente la Superlega. Buttata via, ragazzi. Buttata via. L'arbitro lo richiama in modo deciso. Ancora una scorrettezza e dimostrerà il cartellino. L'arbitro l'ha avvisato, ora non può più permettersi di fare falli azzardati se non vuole beccarsi un cartellino. Deve fare molto. Buttato via tutto. Va in scivolata. Bravo Baresi.
Oi. Mamma mia. Ecco la vittoria nostra più la sconfitta della Francia, ci credevo, eh. Ma così abbiamo perso punti sulle altre. Del Piero. Totti. Pirlo. L'Italia ha sentito a livello di morale quel pareggio ancora in rimonta. Le due squadre sono ancora in fase di studio e preferiscono non prendere rischi. Buffon la butta su. Riesce a spazzare la via. Palla riconquistata immediatamente. Si appoggia al portiere. L'estremo difensore la calcia lunga. Prova la giocata di Misuri. Maradona, Maradona. Bella. Maradona, bravo Buffon, ancora Maradona. Veron. Traversone verso il centro. Madonna. Ha misurato male la distanza qui. Il Magic Moment sembra finito. Combinando grossa. Baresi la butta su. Tocco morbido. Vede Alex. Argentina deve ringraziare il proprio allenatore per il risultato ottenuto nella partita precedente. Un capolavoro dal punto di vista tattico. Viene spesso accusato di testardaggine, ma ha dimostrato grande flessibilità e intelligenza, cambiando la strategia al momento giusto. Vai Veneziano, prendila. Un pachiderma. Calcio di punizione per l'Argentina. Ammonito il talentissimo. Momento un po' confuso della gara, le due squadre non riescono a costruire. Yoi. Mette il turbo. Dai Cume, dai Cume, dai Cume. Il Cume, ma vaffanculo. Il portiere si oppone. Proprio il morale sotto i piedi adesso. Ottima scelta di tempo, fa sfumare l'azione offensiva. Pessella. 0-0 primo tempo, che fatica. Nessuna delle due squadre è riuscita a bucare la rete avversaria. Sarà interessante seguire l'evoluzione della gara nella seconda parte. 0-0 alla fine. Mettiamo Rivera. Ancora in bilico. Mettiamo Abetini e Mancini di qua. Dai. E si incomincia a giocare. Vai Comendon. E Ercumendon. Rivera, penetrato Rivera. Mamma mia. Grande Gianni. La di Armani. Però l'Italia è poco incisiva per il momento. Alex, dai Alex, fammela una cosa bella. Ottimo disimpegno, fondamentale. Soltanto rimessa laterale. 55esimo. Il mancio. Veron riconquista la palla. Franco Armani c'è. E Franco Armani, e Franco Armani. L'Italia nella partita precedente ha raccolto un pareggio 2-2 il risultato. Lo so. Prova a giocarla in profondità. Palla intercettata, ottimo il suo senso della posizione. Cerca di pescare. Proprio l'Italia sembra sfiduciata, Diego. Maradona! Mamma mia. Non trova la Che invenzione di Dieguito. La distanza può sorprendere il portiere, ha fatto bene a provare. Pirlo, Albertini. Maldini, Paolo. Tegel senza compromessi. Paolo su Paolo. Iniziativa promettente, ma gli avversari hanno fatto buona guardia. Mancini. Prova con la palla filtrante. Bravo Cume, bravo. No. Ottimo intervento. Anche il Cume se è... Il Magic Moment è finito. Palla a Veron. Veron. No, ancora la recupera. Peggio nello scontro di forza. Veneziano. Bravo qua per il Cume. Rivera per il Cume molto bene. E Veneziano sbaglia. Devono fare molta
Pirlo. attenzione sui calci piazzati. Questa squadra può contare su giocatori. Para con grande sicurezza. Zambro. Zambrotta. Parata. Ormai è finita, ragazzi. Altro pareggio, ormai anche la matematica ci condanna da fare tutto il girone d'andata, campione d'inverno e una parte di ritorno primi. Forse non arriviamo neanche a podio. Incredibile. Attenzione Rivera. Erroraccio dell'Argentina qua. No, Del Piero però. Cioè, qualcuno mi scrive perché critichi Del Piero. Non ne ha azzeccata una in 36 partite. Piove anche adesso. In effetti non ne aveva più. Sta diluviando. Ha fatto bene a farlo uscire dal campo. Pirlo la metterà in mezzo. Occhio ai saltatori che sono arrivati. Niente, non è 0-0. E finisce così, dunque. Stretta di mano tra i due. Superlega andata ufficialmente. Giornata piuttosto deludente, una partita molto tarda. Brasile vince, comunque non c'è speranza. Francia batte la Svezia. Siamo quarti. Giornata 37. Finiamola qua, dai, finiamola qua. Ora mettiamo anche le maglie moderne. Andiamo. Il sole bacia i belli, dice il proverbio. Adesso Luca, non so se noi siamo proprio belli, ma di certo c'è che oggi pomeriggio il sole ha scelto di regalarci un po' del suo calore. Dai. Benvenuti a tutti da Fabio Caressa e Luca Marchegiani, ancora una volta insieme per raccontarvi i più e i meno di un'altra partita di calcio, che magari per alcuni di voi sarà il modo migliore per terminare un l'autopranzo. L'autopranzo. Speriamo che lo spettacolo vi tenga svegli e non vi spinga invece a schiacciare un Totti. naso. Per super. L'atmosfera che si respira in questo splendido stadio è semplicemente fantastica. Dai, almeno arrivare terzi, fiori. L'arbitro ha già Totti. dato via il cronometro. Oggi potrebbero laurearsi campioni, ma bisogna vedere anche i risultati degli altri campi. No, veramente no. Zambrotta. Che per il culo mi prende. Totti. Spazza via senza problemi. Paolo. Totti. Totti. Molto solido il suo intervento difensivo, non si è fatto superare. Nesta te. Totti non si gira. Mamma mia. Oh. Mi sembra che stiano puntando sugli esterni adesso. Senza dubbio. E tu che ne pensi? Bravo Pippo. Rischi davvero inutili. Pippo. Gol. Super. Pippo Inzaghi. Importantissimo che adesso devono gestire. Bravo Pippo. Un abbaglio del genere a questi livelli viene sempre punito. Filippo Inzaghi ha fatto bene a crederci. Non tutti si sarebbero aspettati un errore in una zona così. Bravo Pippo, bravo Pippo. Cambiano la storia della partita con un gol davvero pesante. I tifosi volevano proprio questo, ma attenzione, è solo l'inizio. Cerca di sfruttare. Ecco l'errore. Mamma mia. Collera distrugge Buffon. Palla riconquistata immediatamente. Barak, che l'allenatore farà scendere in campo dal primo minuto dopo diverse partite. Decidono di giocarla all'indietro. Tentativo di allungare il gioco. Buona l'azione sulla destra, vediamo come evolve. Zambrotta cerca il pallone filtrante, ma c'è il recupero della difesa. Lo spazio per il passaggio l'ha visto, giustamente ci ha provato, ma non ha toccato nel modo giusto il pallone. Ha spazio sulla fascia. Scusate se commento poco, ma proprio un video che va così a chiudere una serie che poteva finire bene, invece finisce. Vediamo, sicuramente col primo posto. Salvo forse un suicidio di massa delle altre. Sono certo che saranno contenti della prestazione del primo tempo e del punteggio.
Ora cercheranno di mantenere alto il ritmo per non dare agli Ho sprecato troppo. di recuperare. Non merito neanche, onestamente. Per quanto ho fatto la maggior parte della stagione primo. Soltanto pochi palloni giocati in questo secondo tempo. Il gol ha cambiato le carte in tavola. Adesso ci si attende una gara più aperta e speriamo divertente. Dai ragazzi. Totti. Inventa nello Niente. spazio. L'Italia ha messo dentro quel pallone in più, ma non deve perdere la concentrazione. Vai Paolone. L'azione sulla corsia di sinistra. Si libera la grande. Pippo. E ora deve concludere. Il Cume. Cosa fa il Cume? Ma ormai i giocatori vogliono solo andare in vacanza. E chiudiamo. Cade Rabeck. Cerca lo spunto per l'affondo. Coll si fa vedere per ricevere. Tentativo di passaggio lungo, poco preciso. Dino Baggio. Prova a velocizzare il gioco con la verticalizzazione. Dai Pippo. Autore del gol partita per il momento. Veneziano di testa su assist di Super Pippo. Bravo Cume. Che bomber, che stagione del talentissimo. L'Italia ha effettuato un grande contropiede, sono stati rapidissimi nel trasformare una palla recuperata in un Che gol. stagione del talentissimo. E si riparte da un netto 2-0. Hanno la partita in mano, non c'è dubbio. Possono gestire il risultato e far scorrere il tempo. Decide di cambiare fascia. Raccoglie il lancio lungo Peccato. e si ripartirà con una semplice rimessa in gioco. La gioca sulla destra. Schick. Vai Pippo. Tenta Filippo Inzaghi. Va via in profondità. Veneziano sbaglia tutto. L'Italia è ancora in vantaggio per 2-0 e non manca molto alla fine. Pippo. Totti. Totti. Tenta. Bello, bello. Pallone sopra la traversa. Bel tiro. Bastano pochi centimetri. Un tiro tecnicamente ben eseguito. È stato solo sfortunato a non trovare la porta. Sulla fascia, in profondità. Scatta verso il pallone. Può crossare in aria. Cross verso il centro. Un pallone Aia. quasi perfetto. Mamma mia. Quasi perfetto, ma non abbastanza. La dormita nostra sono meravigliose. Eccolo il triplice fischio. Il fischio che determina la fine della gara. Finisce qua. Giocatori al settimo cielo e anche i tifosi hanno vinto la partita. Adesso però la matematica è arrivata. Sì. Penso che ce l'ha proprio la Francia, incredibile. Chiudiamo con Italia, Cile e dopo vediamo le classifiche e marcatori e tutto quanto. Vai. Chiudiamo sta Superlega finita di merda. C'è un proverbio decisamente pessimista che dice: Ecco. se prendessi candele il sole non tramonterebbe mai. Veneziano. Tenta la Fare un pallonetto meraviglioso. Comunque i tifosi dell'Italia lanciano uno striscione con scritto grazie lo stesso ragazzi. Totti. cerca lo spunto. Dino. Veneziano. Libera al momento giusto. Gattuso vuole fare il tiro. Gattuso. Peccato. Fischio Ma del no. direttore di gara, calcio di punizione. Lancio lungo del portiere. L'Italia ha prevalso l'ultima volta che queste Paolo. squadre si sono incontrate e i tifosi oggi Dino. si aspettano un'altra vittoria. Arriva Alexis Sanchez. Salas. Sanchez. Alexis Sanchez. Palo. Palo.
Vediamo se può capitalizzare. Intervento al limite. Roba nostra, roba nostra. Come? Niente. Alexis Sanchez. L'avversario ha avuto la meglio. Fallo. Deciso dell'arbitro. Si ripartirà con un calcio da fermo. Ottimo passo rimbalzo. Cile sta dominando adesso. Dominio cileno. Dino Baggio. Si fa trovare sulla traiettoria e sventa un'azione rischiosa. Provano a ripartire da dietro. Il loro attacco si sacrifica molto. Guarda come si muovono verso l'esterno. Che bravi. Questa non è una soluzione che in genere ti piace molto, vero? Non molto. Non sono mai stato un grande stimatore di questa tattica. Soprattutto Veneziano. l'idea di portare Bella per Pippo. Ci prova. Grande Pippo. Grande Pipus. Rubata palla agli avversari, sono stati velocissimi a ripartire. Un contropiede portato. Cerchiamo di finire bene. Punteggio di 1-0 al referto. Chi altro poteva sbloccare Dino. il risultato? Vai Dino, si invola Dino. Si invola Dino. Se ne va. Occhio alla conclusione. No, madonna, qua il Kume arriva veramente. Ma che sfortunato. Uscito di un nulla. La conclusione è uscita. Peccato, almeno avrebbe potuto impegnare il portiere. Finisce il primo tempo. Finisce qui. Finiscono così 45 minuti di calcio. Una prima parte non certo avara di emozioni, Vai. nonostante ci sia un solo gol a referto. Hanno mostrato sprazzi di buon calcio e sono riusciti ad andare in vantaggio. Dovranno mantenere questo ritmo nella ripresa. L'Italia ha un gol di margine sugli avversari e tutto il secondo tempo per cercare di allungare il vantaggio. Seconda frazione. È iniziato il secondo tempo. Dai, chiudiamo sta serie. E basta. Pippo. Pallone Paolo. per la sua iniziativa offensiva. Paolo Maldini, Paolone. Ah, peccato. E riesce a spazzarla via. Intervento difensivo molto tempestivo, ha interrotto l'azione d'attacco con una grande determinazione. Che bella. Vabbè. Riceve il passaggio. Mi ha fregato purtroppo quelle 5-6 partite tra sconfitte e pareggi. Quello è stato il problema purtroppo. Prova a velocizzare Paolo. il gioco con la verticalizzazione. Pippo. Medel di forza. Super Gary. Il risultato sbloccato quando mancava poco al ritorno. Il punteggio è quindi di 1-0. Pulgar. Samorano. Mette il fisico e conquista il pallone. Vai Totto. Totto. Francesco Totto. Ah. Niente da fare. Pulgar riesce a rubargli il pallone. Isla. Chiudiamo con una vittoria se possibile. Bravi. Vai Kume. Vogliamo il gol del Kume. C'è la palla lunga in avanti. Ecco un'occasione di Niente, contropiede. oggi il Kume non sembra particolarmente in forma. Alexis Sanchez. È davvero una bella serie di passaggi questa. Lotta ma perde l'equilibrio. Totti. Bravo Totti. Filippo Inzaghi. Bell'intervento difensivo. Insomma, qui dovevano chiudere la partita e non ce l'hanno fatta. Madonna. Isla. Alexis Sanchez. Scatta verso il pallone. Può provare un ultimo traversone. Grande intervento. Vale come un gol. Occhio. Incredibile. Riusciamo anche a prenderlo. Trovano il pari all'ultimo respiro. Grande entusiasmo. Che stagione. Come è finita male. Il controllo non era facile, ma lui l'ha eseguito bene, riuscendo a preparare bene il tiro. Situazione di parità perfetta. E siamo ormai nel finale di gara. Non riusciamo a vincere neanche l'ultimo. Probabilmente anche il podio. Salutano tutti. Baresi saluta.
Nessuno è riuscito a prevalere sul campo. Ce l'hanno Grande messo Franco. ma non sono riusciti a piazzare il colpo vincente. Grande Franco. Eccoci qua, Luca. Allora, qual è la tua opinione? Stagione finita. Indipendentemente dalla posizione finale. Vince la Francia solo per differenza reti, incredibile. Noi arriviamo quarti, vabbè, lasciamo perdere. Lasciamo proprio perdere. Vediamo. Allora, titoli individuali. Miglior portiere Magic Mike, capocannoniere veneziano, assist Totti, miglior allenatore Deschamps. Bene. Classifica assist stravince Totti, 15 a 11 su Eden Hazard. Comunque veneziano 8, eh. Classifica gol, mamma mia, solo per 2 gol su Pelé. Incredibile, Sheva alla fine ha chiuso. Neanche in classifica, mamma mia. Vabbè, raga, sotto la comandare veneziano, purtroppo è andata così. Ciao! La serie è finita, ovviamente.